E quello che volevamo, appunto, reattore nucleare qua in alto che produce energia. E adesso possiamo anche aggiungere una corona. Vediamo un po'. Modulo 2, la corona aria pulita assorbe l'inquinamento atmosferico vicino alla megatorre. Crea nubi di pioggia che apportano acqua al suolo. Un po' di inquinamento, aumenta l'efficienza turistica, pubblicitaria, aumenta i profitti dei centri commerciali. Aria pulita. Metterei quella d'energia solare. Sì, mettiamo quella, ragazzi, a energia solare. Vediamo un po' come funziona, per riuscire quindi a essere sempre al di sopra con l'energia elettrica. Perfetto. La nave va alla grande. Qua siamo pieni. I camion non capisco se funzionano o no. Questo aeroporto, ragazzi, io lo rimuoverei per il momento. Vediamo come vanno qua le cose. Via. Vediamo un po' se possiamo mettere la nave. No, qua devo mettere la nave. Vediamo un po', mi è venuta un'idea. Facciamo un attimo stop. Tagliamo un attimo sto pezzo di strada. Vediamo se qua possiamo metterci la nave. No, che balle. Facciamo così. Ritiriamo una strada dritta così. Ok. E niente, volevo provare a sfruttare la ferrovia, ma a quanto vedo è impossibile. Perché è l'unico modo. Non lo so. Visto che abbiamo... Ah, ecco, sapete cosa facciamo? Mettiamo un'altra fonderia. Eccola qua, la mettiamo qui, per esempio. Potrebbe essere utile perché con questa nuova fonderia aggiungiamo anche dei moduli per la produzione di metallo. Ah, per forza da questo lato si devono aggiungere. Non si possono aggiungere... che rompiscatole. Che è successo? Calamità. E già si è distrutta. Per quale motivo? Calamità. Ma che cosa è successo? Boh. Non lo so io. Vabbè, andiamo un po' più avanti. Vediamo come vanno le cose. Ecco, vediamo di mettere la fonderia, ragazzi, in un luogo adatto. Per esempio qui. Vediamo come vanno le cose. Ok. Ecco qua, rompe sempre le... Dovrebbero... Ah, ecco. Infatti, uno. E basta, perfetto. Fonderia pronta, con un camioncino. E adesso, ragazzi, più metalli. Perché appunto abbiamo attivato qua le miniere. Ne abbiamo solo una chiusa. I depositi sono pieni. Dove sono pieni? I metalli. Ah, ora arrivano, tranquilli. Perfetto. Nuova fonderia pronta. Aggiungiamo un po' di velocità. Qua siamo sempre fermi. Vediamo se... No. Si muovono i camion, Si muovono. Abbiamo transazioni mensili per $1 milione. Il bonus della corona è stato condiviso. Infatti abbiamo l'energia solare, ragazzi, all'ultimo piano. Ve la voglio far vedere. Vediamo un po'. Eccola qua. Come potete vedere, la centrale solare all'ultimo piano con le cariche fotovoltaiche è pronta. E eccola qua, Solar Power, riesce a produrre energia elettrica a quantità abbastanza, con quantità davvero molto elevate. Infatti siamo riusciti, ragazzi, a... No, che cosa stiamo facendo qua? No, non voglio comprare energia da nessuno. A me va benissimo la mia. Chiudiamo. Vediamo un po'. Con la nuova fonderia, ecco, siamo sotto di 50 megawatt. Ma non è un problema perché abbiamo disponibile il modulo numero 1 che, attivandolo, ci dà 30 megawatt, se non sbaglio. Vediamo un po'. Ho attivato? Ah, bisogna ancora di... No, 30 non ci servono. Allora attiviamo questo da 100 megawatt. Questo lo chiudiamo e andiamo avanti con la velocità. Vediamo l'accademia se continua a produrre control net. Accademia livello 3. Ecco qua, tasso di energia. Ecco qua, in su. Come potete vedere, ci siamo. Abbiamo energia. Mappa delle radiazioni. No, niente, perfetto. Questo è chiuso.
Allora ragazzi, ci siamo un po' ripresi con quella piccola crisi che avevamo avuto a livello finanziario. Adesso stiamo andando molto ma molto meglio. La nuova fonderia già sta iniziando a produrre alla grande. Quella vecchia anch'essa sta andando bene. L'approvazione è cresciuta. Le miniere vanno... Ah, ecco qua, dovevo mettere... il traffico com'è? Potete vedere che il traffico è congestionato solo da questa parte, perché è la strada che conduce alla grande torre. Ma ovviamente ce lo aspettavamo questo. Non è una cosa nuova. Autobus. Vediamo un po'. Lo so, più stazioni metto, ma qua le persone se ne fregano perché dicono: ehi, noi dobbiamo andare con la nostra macchina. Ok. Niente, qua l'unica cosa è creare un ponte, ma il ponte non possiamo metterlo per via delle... Come dire... Oh, quanta energia elettrica che abbiamo. Facciamo una cosa. Questa centrale elettrica onde, chiudiamone uno. Ok. Abbiamo troppa energia. Centrale a carbone spenta, non ci serve. E va bene, dai. Gli affari vanno discretamente. Qua abbiamo esportato tutto, qua è tutto in stock. Però ragazzi ce la siamo cavata, anzi benissimo. I depositi sono pieni. Qua il metallo lo stiamo producendo. Vediamo qua se possiamo fare qualcosa. Ok. Problemi di acqua? Dove? Oddio. Perché tutti questi edifici senza acqua? Che è successo? Come ha fatto l'acqua a bloccarsi così? Non ho tolto niente io, eh? Le tubature funzionano. Qui non ho fatto niente. Non arriva acqua qui, eh? Vediamo un po'. Qui ancora c'è un bel po' d'acqua nel sottosuolo. Mi sa che possiamo aggiungere una nuova pompa. Adesso l'acqua mi sa che tornerà direttamente a noi. Vediamo. Stiamo iniziando già a farla lavorare. Pompaggio dell'acqua in città. Eccola che arriva. Abbiamo aperto il rubinetto. Vediamo un po'. Non capisco perché ci sono questi problemi ogni tanto così improvvisi. L'abbiamo messa l'acqua. Vediamo un po' se riesce ad arrivare. Al solito questi problemi maledetti. Cioè io ho messo l'acqua, ci sono 118 kL pronti. Oh, ecco che arriva. Vero male. Allora ragazzi, sta arrivando. La clinica è inattiva, ma adesso si sistemerà. La discarica è quasi piena ancora. E allora quanto ne può bruciare? Tasso di alimentazione 1,2 tonnellate l'ora, 1,5. Mi sa che dobbiamo aggiungere per forza questo. Allora rimuoviamo questo inceneritore e aggiungiamo quello nuovo. Control net. Perfetto. Vediamo se arriva il control net. Ok. Siamo collegati e ha iniziato a bruciare spazzatura. Allora, la fonderia funziona. L'altra fonderia pure, come potete vedere sono attive. Queste fanno anche leghe. No, le leghe non mi interessano. Le leghe le possiamo togliere. Via le leghe. Ho messo solo leghe. Ma io dormo. Già. Mettiamo metalli. Metallo. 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 Allora ragazzi, questo deposito diciamo è ormai pieno. Possiamo aggiungere, io penso, vediamo questi qua per il trasporto pesante ora che abbiamo un po' di soldi in più. Vediamo se ci riusciamo. Mettiamone 2 e vediamo cosa succede. Allora, modulo dell'accademia disponibile. Vediamo dove lo possiamo mettere. A che servono questi? Aumenta il ritmo delle ricerche, aumenta il ritmo, aumenta la trasmissione, ma credo che questi li abbiano già messi gli altri ragazzi della regione, quindi siamo a posto. Ragazzi, credo che la nostra città sia quasi ultimata, non abbiamo più niente da portare avanti, la crisi è terminata. I tubi sono intasati ma solo leggermente. Ok.
Ma funziona tutto. A livello di fatturato abbiamo 800.000 dollari al mese. Vediamo con i criminali come va. Cosa c'è? La notte si avvicina e quindi i criminali anch'essi si avvicinano. 100.000 persone. A livello di energia siamo, diciamo, dei maestri ormai. Abbiamo energia a livello marino, a livello nucleare, a livello solare, a livello fossile, di tutto. La discarica è quasi piena. Purtroppo non si può fare altro che aggiungere qua un'altra zona. No, non si può aggiungere niente. Dobbiamo aspettare proprio che brucino tutto. Ecco qua. Macchina lavaterreno. Ah, questa finalmente elimina il problema delle acque reflue. Oh, perfetto. Allora ragazzi, una bella macchina lavaterreno qua in alto. Credo che questo sia il raggio d'azione. Allora, la teniamo qua un po'. Sostituiamo questo edificio messo qua un attimo. E laviamo il terreno allora. Voglio vedere come funziona. Non l'avevo mai vista attiva una cosa del genere. Vediamo un po'. Con il guadagno siamo ancora ah, ma tutti questi debiti perché non li saldiamo? Accetta, accetta e accetta. Abbiamo ripagato tutti. Non abbiamo più debitori, che bello. Allora, ecco qua. Control net connessa. Vediamo l'inquinamento del suolo se diminuisce nel tempo. Ecco qua. Capacità di pulizia 12,9. Ok. Dovrebbe lavarlo questo terreno. Sì, sì, così le persone da queste parti smetteranno di ammalarsi. E infatti, sarebbe perfetto proprio. Qua l'inquinamento, il terreno ormai è marcio, mamma mia. Però qua possiamo iniziare a lavarlo. Eccolo qui. Perfetto. Allora ragazzi, credo che questo video sia terminato. Ci becchiamo all'interno del prossimo gameplay. Credo che ormai questa città sia finita. Abbiamo ormai raggiunto, diciamo, l'apice. Ormai ci siamo evoluti su tutti i campi. Non abbiamo più rivali. Abbiamo costruito, diciamo, tutto quello che ci interessava per questa città. Vediamo la grande opera come va. Ecco l'archeologia che addirittura funziona al massimo, con l'energia necessaria, con l'acqua necessaria, tutti i lavoratori disponibili, con gli studenti. E quindi ragazzi abbiamo terminato la nostra regione, che ha raggiunto davvero un livello molto alto. Ora volevo fare una piccola classifica dei migliori in questa regione. Vediamo chi è stato per esempio quello ad avere più persone, più lavoratori a basso. Allora io voglio intanto andare nella regione, così. Allora, per esempio, chi è stato quello con lavoratori a basso reddito in totale? Vediamo un po'. La regione non si è concentrata molto sul basso reddito, quindi diciamo tutti più o meno siamo lì. Forse qua sotto abbiamo, sì, 11.000 lavoratori a basso reddito. Medio reddito potete vedere questa città che ormai è stata abbandonata. Tom Forest. Lavoratori invece ad alto reddito, eccoli qua. Vediamo il medio reddito. Un po', sì, tutti diciamo si sono basati anche sul medio. Vediamo invece l'energia elettrica. Mamma mia, 2800 megawatt. Comunque ragazzi, ci becchiamo adesso all'interno del prossimo gameplay. Fatemi sapere cosa ne pensate. Ciao a tutti.